È Natale, signor Scrooge. E io me ne frego. Fuori di qui, mocciosi! O volete che vi prenda a legnate? Ah! Hanno tempo da perdere! Taran! Sorpresa, zio! Numi e dei, nipote sciagurato! Christmas, Uncle Scrooge, happy Christmas, full of love. Happy Christmas, Uncle Scrooge, happy Christmas, full of love. Comes the time of tenderness. Natale una sciocchezza? Zio, voi non lo pensate di certo. Che motivo hai tu di essere allegro? Sei povero abbastanza, mi pare. Anche se soldi non m'ha dato, Natale è sempre il bene arrivato. Di tutti i giorni dell'anno è il giorno di tutti più amato. E tutti i cuori migliori almeno un giorno saranno. Bravo, bravo. Zitto voi! Non siete pagato per applaudire gli sciocchi. Scrooge Marley, credo. Scrooge Marley. Ho l'onore di parlare, signor Scrooge, signor Marley. Signor Scrooge, signor Marley. È morto 7 anni or sono. Oh. Morì 7 anni fa, proprio questa notte. Signor Scrooge! Signor Scrooge! Io sono vivo e vegeto. È Marley quello morto. Morto sicuro. Come un chiodo di porta. Per fortuna che lei è vivo! Non dubitiamo davvero che lei sia stato sincero. Un viso tanto eloquente nasconde un cuore attraente. Per il signor Marley, fantastico Mr. Marley, fantastico Scrooge, mi chiamo Scrooge. Hurra per il signor Scrooge, fantastico Mr. Scrooge. Hurra per il signor Scrooge, fantastico Mr. Scrooge. L'orologio segna il tempo, lo scadere suonerà. Fa ancora aspettare un buon Natale che fa. Oh, Mr. Scrooge, oh, Mr. Scrooge. Il felice sconsolati un sorriso porterà. Poi bambini più virtuosi e ricchi chiamerà. Orfanelli bisognosi a tutti quanti penserà. Un'offerta generosa dalla tasca uscirà. Sottoscrivere. Scrivete a inchiostro indelebile. Oh, fantastica! Addirittura indelebile. Scrivo, mandolina. Scrivo, scrivo. Siamo pronti, signor Scrooge. Zero. Tondo, secco, spaccato. Vuole discrezione? Può essere anonimo. Buonasera. Non lo saprà nessuno. Giurato.
Croce sul cuore. Siete sorde? Ho detto buona sera. Scrooge. E chi se ne frega? Se potesse fare a modo mio, ogni idiota che se ne va in giro con codesto Merry Christmas in bocca andrebbe messo a bollire in una pentola! Pentola, pentola, bollire nella pentola. Pentola, pentola, a bollire non ci sto. Pentola, pentola, a bollire mai e poi mai. Pentola, pentola, tu bollito finì. Faticati per di giorno! Ma signor, non pensate ai poveri! Ma i malati e quelli che... Senza il nostro aiuto moriranno! Bocche inutili da sfamare in meno! Ma lei non è come mi mise male? Mi sono male? Ebbene sì! E mi chiamo Scrooge! Questa storia del Merry Christmas deve proprio finire! Non credo che abbia intenzione di finire tanto presto. E invece mi pare il momento di darsi una mossa, perché con i tempi che corrono non mi sembra il momento di divertirsi e sperperare. Zio, siete pessimista. Pessimista? Realista, iperrealista. Suonate il mandolino tutta l'estate, signore cicale, poi quando arriva l'inverno tutti da me a chiedere un prestito a me, che ho passato l'estate zitto zitto a risparmiare. Zio, l'impegno e il lavoro sono sacrosanti, nobilitano l'uomo, ma non devono diventare il fine ultimo della vostra vita. No? E quale sarebbe il fine ultimo della nostra vita? Se all'amore cederai, le paure annullerai e alla vita ti aprirai. Belle parole, poesia, ma di poesia non si vive. Il tuo tempo scorrerà ogni giorno, volerà e mai niente tornerà. Lasciati amare, non arrenderti così. Alza i tuoi occhi e guarda su. Quante volte la realtà non è come credi tu. Alza gli occhi e guarda su.
Via, via! Andate a sculettare da un'altra parte! Zio, allora vi aspettiamo da noi domani? Preferisco andare all'inferno. Da solo? Meglio solo che con una moglie come quella che vi siete scelta. Ma che cosa pensate di poter vivere di baci e sospiri, idealisti? Idealisti, ma zio... L'idealismo è la sciagura del mondo. Sognando mondi perfetti e giusti, faranno scempio di coloro che non la pensano come loro. Zio, pensate davvero che sia ridotto così? Ingenuo di certo, sull'idealista siete sulla buona strada. Si comincia sempre sbaciucchiandosi sorridendo e poi si finisce per gridare morte! Zio, farò tesoro di non cadere in questo estremo, ma voi mi fate il piacere di non cadere nell'altro estremo? Esiste un altro estremo? Chiudere gli occhi alle emozioni, ai sentimenti, allo spirito. Io agli spiriti non crederei neanche se si presentassero qui davanti a me a sfilare in pompa magna. Bisogna crescere, maturare, guardare le cose in faccia. Io la chiamo filosofia del sano materialismo. Non mi arrendo. Merry Christmas, Uncle Scrooge. Merry Christmas. Oh, Merry Christmas. E io me ne frego. Non importa, caro zio. Continuo lo stesso a volerti bene. Signor Cratchit, i miei ossequi. Dimenticavo. All for you. Grazie, molte grazie. Zitto voi. Non prendete il salario per ringraziare chi non vi paga. Certo, signor Scrooge. Mi scusi, signor Scrooge. Eccone un altro, il mio commesso. 15 scellini la settimana, moglie e figli a carico. E pensa al Merry Christmas. Mi faranno andare in manicomio.